GOLO Non si nuovono, non si nuovono. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Allora, l'ottavo di finale fra Rvm e Blues si è appena terminato, 4-1 il risultato finale per voi. Grazie a tutti. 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 dobbiamo mettere, dobbiamo mettere il 100%, dobbiamo mettere il 200%, dobbiamo mettere il 200%, speriamo. Comprimente per la tua prestazione e bocca al lupo per il progetto. Grazie mille. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.